Senti, vedo che Giron soli sempre dalle mie parti. Coincidenza? Ah sì? Carino, ma chi è? Alla cassiera del supermercato. Lì, addio. Vedete che tante volte ti sei deciso a dimenticarti di quella grandissima stronza della tua ex moglie? Senti, Vito, quante volte te l'ho detto che mi dà fastidio se insulti Chiara? Io mica la sto insultando. No, ma invece la sta insultando. Ho detto grandissima stronza. Beh, mi dà fastidio, va bene? Ah sì? Io gli do fastidio. Lei invece che ti ha rovinato la vita non ti dà fastidio. Vaffanculo. Vaffanculo tu.